Mare pieno di rifiuti e melma, nello specchio d'acqua antistante Piazza Vittoria. Nella spiaggetta sotto la colonna spezzata, un gruppo di napoletani è costretto a fare le pulizie prima di potersi tuffare in acqua. Tutti chiedono che il sindaco pulisca la spiaggia, il piccolo molo, ma soprattutto il mare, per far sì che i turisti non siano costretti a fotografare questo scempio. Per saperne di più e approfondire l'argomento, compra il giornale Roma, oggi in edicola.